72 pagine in carta sottilissima, in formato tascabile, meglio nascondibile, magari dentro al bossolo di un grosso proiettile da guerra inglese, sparato dagli italiani oppure dagli austro-ungarici lungo la linea del Piave. Un libretto stampato oltre 100 anni fa che racconta in più lingue, jugoslavo, polacco, tedesco, le atrocità della guerra. Il proiettile già esploso, ora carico di parole amare, è stato trovato a Musile nel veneziano dai recuperanti padovani Massimiliano Favaro e Angelo Rais. C'è scritto tutti i crimini che ha fatto la Germania, crimini uccidendo bambini innocenti, civili innocenti, civili bruciati vivi e lasciati là sotto le fiamme, e dichiara anche di sapere dove sono questi cimiteri nascosti. Ritrovamenti se ne fanno vari, ma così importanti e rari, che portano una testimonianza di quello che è successo più di 100 anni fa ormai. È una cosa un po' emozionante per tutti, per cui un ricordo che resta vivo dopo oltre 100 anni, insomma. I due recuperanti nell'ultimo anno del centenario della Grande Guerra hanno deciso di regalare il loro ritrovamento alla sala storica del gruppo Alpini di Albignasego, un piccolo ma prezioso museo che si trova sul retro dell'ex municipio Villa Obizzi, visitabile tutti i pomeriggi dalle 16:30. Il nostro scopo è quello di far capire quanto brutte è stata la prima guerra e le guerre in generale. Una sala sempre aperta alle scuole per mostrare la storia con gli oggetti della storia, come è stato per la scoperta fatta dai padovani Favaro e Rais. La storia, le persone che sono morte per avere qualcosa, migliaia di italiani che hanno dato la vita per avere forse un'Italia libera.